A mio padre. Io ti raccolsi in quell'ereo mossolingo, con l'abbandono del corpo tuo nei rigori dell'inverno, col tuo cappotto stretto sulle membre. E insieme, la cattedrale era un tripudio dell'anima, ma in te era solo mestizia per la sorte della mamma. Troppo la mente ti costernava, ma rimane con te il ricordo del tiepido giardino con le campanule gialle, del mare cristallino e i sassi d'ambra, e il cuore mi si inebria a ricordarti.